Bella ragazzi ed eccomi tornato, sono Godfrax, per un nuovissimo video sul mio canale Oggi siamo con la sfida del prova a non ridere Praticamente io andrò a vedere un video, molto divertente E praticamente berrò un po' d'acqua, la terrò in bocca E dovrò guardare questo video cercando di non ridere Ovviamente se dovessi ridere andrei poi a sputare l'acqua Non ho messo nulla, qua sopra ho solamente questa perché eventualmente sputo qua dentro E il video prova a non ridere l'ho visto da il vostro caro Dexter Vi lascio il link del suo video in descrizione Magari potete passare anche a vedere il suo E ho preso spunto da lui diciamo Poi questa cosa dell'acqua mi è venuta in mente così Perché stavo bevendo e avevo questa ciotola sulla scrivania Io direi che possiamo partire subito con il tutto Allora beviamo l'acqua No quello no Oh mio dio Ho bagnato tutto Merda Ok ho fracicato tutto abbastanza tanto Ma sono scemo ma c'è l'acqua dentro Ma che c***o Ok niente abbiamo fallito con il Drop the baits Possiamo partire con la scena dopo Ne mettiamo l'acqua Oh I'm so happy Oh happy that lucky me I just go my way Living every day I don't want Disrespect your surroundings Interior crocodile alligator I drive a chevrolet movie theater What is love? Baby don't hurt me Don't hurt me No more I believe I can fly Oh you touch my talala Mmm my ding ding dong Intanto ho aspettato un attimo che Stava facendo schifo con l'acqua Mmm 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 Sì, sì, sì. no Ah ok il video è finito Ho sputato solo una volta Adesso proviamo con i try not to load Però quindi provano ridere Però MLG Quindi si passano alle bombe pesanti E qua la vedo parecchio dura Tant'è vero che dovrò Pararmi un po' dappertutto Mettendo questi cosi Sembra che mi stia masturbando Ma in realtà non è così Giuro mamma Allora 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 Come on go in go in go in go in Oh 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Ok proviamo con l'ultimo video No così non vale Ma che cazzo Grazie a tutti No Non ce la posso far così No mi senti male Ok è finito Illuminati Ma che cazzo Vabbè dai Il video è finito qua Spero che vi sia piaciuto Ah mi sono fatto malissimo Cioè non so se notate qua È tutto È tutto un cazzo È tutto fracico Mi sono distrutto tutta la mia postazione Ho bagnato tutto Sembro una bambina Che vede gli One Direction Mannaccia Ok Il video è piaciuto Spero vi sia piaciuto Il video è finito Sono dislessico Mi fanno malissimo le guanci Mi stanno tipo tremando le labbra Per tenere l'acqua E spero che vi sia piaciuto Per l'appunto Vi invito a lasciare un like A diecimila Magari ne faremo un altro E inoltre passate sulla pagina di Facebook Da Godsfrax è tutto Bella